Ora lui tira tutti i tipi di pugni, no? E io mi nascondo Capito? Fino alla fine per nasconderlo Adesso nascondetevi, anziché con Dracara Nascondetevi e parate Però avete visto cosa ho parato io? Sempre quando il pugno era avversario Non ho mai allontanato la maniera qua Prima se no non ti nascondi bene E non riesco perché spesso su un gancio Se io ero giusto prima E come faccio nascondere? Sono dentro Se aspetto fino alla fine e poi sì che mi nascondo Capito? Per quello deve essere vicino Capito? Per lui mi tira il gancio Quale momento? E poi il momento dovevi dicevo Che ci arrivo Non vi preoccupatevi di andare via Perché se il corpo è lungo Io devo andare anche un po' via Per evitare Mi sembra che comunque ci arrivo La misura è buona È tanto la stessa Non abbiate paura di reagire dopo Però succede che non riuscite a impacchiaccare il suo squadro L'importante è quello Lui mi mette tutto così È difficile che mi nascondo qua O mi mette tutto i giorni Perché se no La stessa per me è più difficile Alla fine corsa di qualunque pugno Lui mi tira qua Parolo sono nascosto Mi tira qua Parolo sono nascosto Mi tira un overhand Parolo mi sono nascosto Poi vi dicevo Molte volte Il movimento Che dovete pensare Che ancora significa Da lui vedere A fine corsa Con un pugno in faccia È vedere il corpo Ok Quindi il contrattacco Che è quasi sempre invisibile È quello con le gambe Perché se io mi nascondo Il nostro pugno qua Qua Questo proprio Guardando qui Magari l'altro pugno L'altro occhio Magari un po' lo può vedere Se mi nascondo per dire Io mi nascondo da questo Magari con il tuo braccio qui Non può vedere Ma le gambe Che sia questa Che sia questa Se sta guardando lì Non le vede proprio per niente È difficile tirare Senza mettere a fuoco E lei Tu decidi Di non guardare Un punto fisso Però quando quelli Uno tira Difficilmente Vuoi vedere Che lo tirare lì Guardo lì Poi il peggio Sa qual è Per questo Perché questo È più difficile A fregare Fino a corsa Purtroppo c'è per tutti Da un momento che allungo Anch'io guardo lì Quindi se ti nascono In quel momento lì E in più se è il fine corsa Non posso neanche ritrarmi Grazie a tutti Grazie a tutti